autunno del in italia una frase venuta dal profondo dei secoli volteggia nell'aria aleggia un istante sopra una casa della città di assisi poi si posa sul neonato addormentato nella culla nessun rumore nessun cambiamento apparente nessuno si è allarmato nessuno ha visto il fanciullo non si è svegliato è sempre dal sonno che le grandi cose cominciano è sempre da ciò che è più piccolo che le grandi cose provengono pochi sono gli avvenimenti in una vita le guerre le feste tutto ciò che fa chiasso non sono avvenimenti l'avvenimento è la vita che irrompe in una vita irrompe senza avvertire in modo sommesso l'avvenimento ha la forma di una culla ne ha la fragilità e la banalità l'avvenimento è la culla della vita non si assiste mai alla sua venuta non si è mai contemporanei dell'invisibile solo dopo molto dopo si indovina che qualcosa è accaduto